Il Fugilato e il T1 Il Fugilato ha 12 vittorie, 4 sconfitte, 2 pareggi Eservisce nelle MMA Viene la guidonia Per tutti i figli vivori Oltre a cuore Amstead Angelini Il Fugilato i giovani South fil- Sud fue la красa Coalition Il Fugilato Il Fugilato Il Fugilato Il Fugilato Il Fugilato Il Fugilato Grazie a tutti! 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 Volevo ringraziare la mia squadra, i miei coach, i miei compagni di allenamento, tutti i miei amici e i miei familiari che sono qui e più che sono vicini! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie!